noi, serata soli uomini, sarà divertente anche questo, no? Già, divertente. Quei draghi sono feroci. Non credo che saranno contenti di vederci vicino alla loro caverna. È lì che tengono le uova. Nessuno ha mai detto loro che non si tengono le uova in un solo cesto. Sei spiritosa, ma non credo che apprezzeranno le tue battute. Il rampicante oscuro li ha innervositi. Con l'arrivo della notte bloccherà la loro caverna. Almeno sono riusciti a portare fuori le uova. Guarda, è Baby Blue. Oh no, sembra che il suo uovo non ci sia. Deve essere ancora dentro la caverna. Non seguirla, Blue, ti pungerai. Dormendo, Blue. Il rampicante oscuro l'ha avvelenato. È quasi notte. Quando comincerà a crescere, nessuno potrà più passare per cercare l'uovo o il frammento. Possiamo ancora farcela. Forza, voi due, ora o mai più. Non preoccuparti, Blue. Troveremo il tuo uovo e lo porteremo in salvo. Ocarina masticata, una. Quella non è un'ocarina, Mo, quello è un fischietto. Fai più attenzione! Forse ha ragione Yuko, non sono altro che cianfrusaglie. Non cianfrusaglie! Opzioni! Ocarina o fischietto? Scegliere la pace oppure la guerra? Grande o piccolo? Un bravo sovrano tiene conto di tutte le opzioni. Già, ma io non ho scelto di stare qui a fare l'inventario. Governare un regno, Mo, non è correre dietro alle avventure. A volte bisogna avere la pazienza di contare le opzioni. Pazienza, contare. Trovato qualche traccia, un ciao? Lo prendo per un no. Mia, guarda, è quasi notte. Era la nostra unica chance di trovare l'uovo. Di notte al sole, una sola. Cosa dobbiamo fare? L'oracolo non ha alcun senso. Al sole una sola. Yuko, credi che l'unicorno del sole possa aiutarci? Tentar non nuoce. Che succede? Perché non funziona? Guarda, il bocchino è sparito! Spero che sia rimasto a palazzo. Questo coso sarà inutile. Ok, Yuko. Tu torna a recuperarlo. Io e Onciao rimarremo qui a cercare l'uovo. Quando cala il sole, il rampicante cresce. Resterà in trappola. Allora sbrigati. Tornerò tra poco, Blue. Non preoccuparti.